Che l'ha posseduta nei secoli. Mi fanno pensare le memorie della Roma antica, l'angoscia infida che l'ha posseduta nei secoli. Ubbidendo alla legge Roma si creò conquiste e potere, potere e conquiste, omicidi e suicidi, strazi di sangue tra un imperatore ed un altro. Virgilio dice frigidus, late tanguis in erba, freddo si nasconde il serpente nell'erba. Forse si riferisce alla mortale saggezza della Roma antica e ai vortici del potere che uccide. Ubbidendo alla legge, attraverso Gesù giunse il Maestro Cristo, ma Roma bellissima continuò a dominare le comunità fisiche inferiori, i popoli spesso indocili come belve. Il mondo allora conosciuto non aveva sulle labbra che il suo nome. Poi, ubbidendo alla legge, Roma iniziò a vivere di fango e di bava e cadde spesso. I piedi di marmo dei suoi eroi la commentavano, ma il suo potere finì. Adesso, ubbidendo alla legge, chi si comporta come Roma antica?